Salve ragazzi, quest'oggi come potete ben vedere sono da solo, decido di cantarvi un pezzo che personalmente mi piace molto, sto parlando di Chiasso, di Random, e niente, buon ascolto, godetevela. Salve ragazzi, quest'oggi come potete benvenuti. Un sorriso regalato finalmente in un mondo dove senza soldi non risolvi niente, ti ho regalato una rossa, la volta precedente, ti odio se mi guardi con quell'aria indifferente, siamo soli da soli, soli se siamo insieme, baby stringimi la mano non voglio più cadere, un altro pacco di camera mentre ripenso a quelle sere, sotto le coperte con il freddo fuori guardare la tele. Non finisce mai più, passa la mia rabbia, non si calma, no, avvolti nella nebbia, lacrime si versano grazie a quella mia scelta che ho fatto. Indietro non si torna, andrò più, vi porto il vento, senza perdere la rotta, e le note ogni corda le sento, tremare come noi quella volta a freddo. Però insieme non lo sentivamo, ma troppe volte ci dimentichiamo di quello che abbiamo fatto con le nostre mani, che un ti amo in fondo è il migliore dei regali. E non ti sento da un po', e non è quello che voglio, che qui comanda l'orgoglio, se non lo capisci un amore è morto, quindi scegli che mi trovi di sotto, ma mi hai detto di no, è dolore profondo. Guarda come travoto la mia vita, non schioccherò le dita, e ancora mi ritroverò, yeah, yeah, a pararti con il cuore in mano, pronto a ricominciare di nuovo. Se ti cerco e non ti trovo, mi riguardo quelle foto, ed in ora non ci ricordiamo, è da te mica me l'aspettavo, è iniziata come un gioco, però non finisce mai più. Su, le togli a quello che non sai tenere, se desideri una cosa, va bene, se la mia stella polare mi indichi la direzione, mi impedisci di cadere. Ragazzoni, con questa vi saluto, commentate se vi è piaciuta, like ovviamente, condividete e ci vediamo alla prossima.